La partita per la diciassettesima giornata a libri regionali gironici tra Vito Soverato e Catanzaro Lido. Grazie. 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 Grazie a tutti. lui, lui, lui è il passaggio palla a hand stella esterno che prima è Ferra, Ferra, Ferraro tira, tira Calma, calma, calma Brava, dai per l'alumne, per l'alumne, s'acord Brava, dai un copo a straccio Cerra, senza paura, cerra Brava, dai per l'alumne, per l'alumne, per l'alumne, per l'alumne, per l'alumne Brava, dai per l'alumne Bravi, vieni a te, oh, uno logro, guarda qui, va bene, dai dai per l'alumne, venga lo re, venga lo re, venga, va bene, bravo Joe, venga Arriva il topo alla dame va bene, va bene giù c'è il giusto meglio le discalte una palla lunga come si basse molto bene va bene, va bene va bene va bene va bene Veloce un conto, Macelli. Giuseppe, Peppe, vicino a Ferrara. Vieni ora, vieni, vieni da l'ora. Giuseppe, forza là. Forza lui. Non sul portiere che non c'è. Calmo, in corso. Bravo. Occhio, forza la palla fuori. Forza la palla fuori, prego. No. Tui, tui. Là, su come c'è. Non d'ai nessuno. Non, non, non. Non d'ai nessuno. Non, non. Non d'ai nessuno. Non d'ai nessuno. Non d'ai nessuno. Non d'ai nessuno. teniamoci, veniamo su vieni, vieni vieni qua, vieni Due, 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 due. Due, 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 due. Due, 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 due. Due, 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 due. Due, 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 due. 1-10 bravo veloce a te guarda qua la pe meglio bravo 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 ma se non serviva alto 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 stai dai qua ruffo ma se lo fico giù fa ma anche l'altra spada devi stare come andate ehi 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 Veloce prescia, veloce Andiamo sempre a farlo, dai Antonio Mattelli Scriviamoci Vieni, vieni, vieni Veloce Veloce Veloce, vieni Veloce Mattelli Dai Arriva, arriva Dai signore Brava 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 Vieni là Bravi Brava Grazie Dalmo Dai pal Dai pal Dai pal Lo è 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 Devi puntare Lo è Deve andare sul mesterso E ma usi il finitro Lo è Lo è Sempre le stesse cose Vai Io lo so Vieni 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 Brescia dai aiutare a dare una mano Matteo, dai, ok bene, bravo, bravo, lo è, lo è, lo è, fai di sistemare. Stiamo davanti gli avversari, oh, stiamo davanti, stiamo davanti, bravo, era buona, era buona l'idea. Buongiorno, Buongiorno. Grazie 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 Arriva, arriva, arriva Dai, prescia A live, a uscire Chiaro Onni Palla Palla Palluti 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 Venti dal centro Cina Veloce prescia Veloce prescia Veloce prescia Veloce prescia Veloce prescia Veloce ruppo Veloce ruppo Veloce ruppu Occiallaggio Vincenzo Pisti davanti grazie bravo va bene bravo bravo va bene prima ruffo più convinto lo è veloce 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 vai oggi che riesci bravo capriè vabbè salvo calmo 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 Fai sistemare, lo è, lo è, lo è. Fai sistemare. Fai sistemare, Fai sistemare, abbassati. Fai sistemare, lo è, lo è, lo è, lo è. Forza Ruffa, dai! Dai, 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 dai. Frescia, a dare una mano, Frescia, Frescia! 情況, però, guardate, lo è, lo è, lo era, lo è, lo è, lo è, lo è, lo è. calmo calmo che girate calmo non lo farei girare meglio lo è vieni Staphon bravo vieni Staphon vieni Staphon vieni giù vieni giù staviamoci Staphon deve passare bravo Occhio alla ribattuta eh! Occhio! Ecco la tattica dell'inizio Matteo! Va bene lui va bene! Lui lui dai lui va bene lui dai! Va bene lui! Buongiorno! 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 Vincenzo, vicino a Mamo Grazie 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 Bravo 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 Ai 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 Che ci fai Siamo davanti Davanti vedi Davanti Vai dentro, vai dentro, vai dentro Vai dentro No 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 Lo è Lo è Lo è Lo è Arcore Arcore Lo è Palla tua quella No No Dai Dai Oh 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 Stama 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 Sera Bravo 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 Va bene Oh, oh, devi saltarmi di testo, dai la mano, dai la mano. Oh, davanti la palla, oh. Un metro, dentro la palla, gatti. Un metro, così. Grazie, davanti. Oh, oh, devi saltarmi di testo. Non faccia la palla. Per il giorno devi stare stretto. Checco in linea, Checco. Perché boh, te lo re. Sarda. Sì, allargati, vincenzo. Forza, no, giusto. Forza, no, giusto. Calvo, calvo. Va bene, bravo Pirino. Vincenzo. Vincenzo. Veloce, freccia. Veloce, freccia. Vincenzo. Vincenzo. bravo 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 Buongiorno Usa No Mario libero Lilac Grazie a tutti Grazie a tutti Andiamo con la fata Andiamo con la fata Andiamo con la fata Grazie a tutti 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 Grazie a tutti